Salve ragazzi, in questo video vedremo una nuova art che è questa qui, con questo decoro ad ancora, molto carino, realizzabile in 5 minuti e molto estiva per ricordare l'estate che sta finendo. Spero che vi piaccia, vi lascio il tutorial, un bacio, ciao! Allora, i prodotti che ho utilizzato sono questi qui. Ho usato questi tre smalti per fare questa gradazione di colore sulle mie unghie, perché andrò a fare dei disegni uno diverso dall'altro sulle mie unghie. Quindi sull'indice, sul mignolo e sul medio ho utilizzato lo stesso colore, invece negli altri due, quindi qui e qui, comunque ho diviso il colore in base alle altre due dita. Quindi da questo lato è rosa perché si avvicina all'indice. Al dito medio e l'altro colore perché si avvicina al mignolo, e qui è la stessa cosa. Per cominciare prendo uno smalto dalla punta sottile, in questo caso questo dell'Essence, per fare diciamo le strisce sul mignolo e sull'indice. Ok, in questo modo. Andremo a pulire poi i residui. Dopodiché prendiamo uno smalto bianco e un dotter dalla punta grande. E facciamo questi pallini tra i due colori. Nell'unghia centrale invece andiamo a prelevare un po' di prodotto, facciamo una pallina centrale in questo modo. Prendiamo lo smalto dalla punta sottile e tracciamo una linea dalla pallina in giù, in questo modo, dopodiché una linea in orizzontale più piccola e per finire il disegno d'ancora un sorriso
così, così in questo modo. Poi facciamo due piccoli, come due piccole freccette, una qui in questo modo. Rileviamo un po' di prodotto dello smalto rosa dello stesso colore del medio, prendiamo il dotter e andiamo a riempire la pallina che abbiamo prima precedentemente fatto in questo modo. Spero che la nail art vi sia piaciuta, al prossimo tutorial, ciao. That magic in your pants, it's making me blush. Looking for some trouble tonight.